tell me you're sorry. Un archeologo e loro di Micene, un poeta di nome Gabriele, Danny Zucco e Sandy, Gigino Bibitaro, Cristian La Rosa, chi è che abita la città morta firmata da Leonardo Livi? Beh, diciamo che sono tre, mi verrebbe da definirle tre solitudini, sono tre personaggi che cercano di affrontare questa esistenza in questa città appunto morta, una città di sete, una città dove non si può fare altro che andare alla ricerca di tombe, di cadaveri. L'affrontano a modo loro, l'affrontano ognuno cercando, come dire, una salvezza personale, alle volte anche nell'altro, però si parte da tre solitudini all'interno di un luogo decisamente arido e desolato. Una città morta raccontata in chiave musical, con le hit degli anni 60, Insieme a te non ci sto più, La notte di Adamo. Sì, anche questo diciamo che fa parte di un percorso che la regia di Leonardo Livi ha voluto fare, partendo innanzitutto da una riflessione sul fallimento, sulla non riuscita di qualcosa, anche perché La città morta, secondo le cronache, pare fosse uno dei più grandi fallimenti teatrali di D'Annunzio. A detta anche di Eleonora Duse, è uno dei testi più irrappresentabili scritti dal grande poeta, però proprio da questo senso di fallimento, da questa sorta di mondo dorato appunto di canzoni, dove però ci si riduce a essere in qualche modo degli improvvisati, quasi come una compagnia che tenta di mettere in scena uno spettacolo musicale non riuscendoci, perché anche questa volta vittima di una solitudine, di un luogo che in qualche modo li costringe a fare i conti con una malinconia.